Salve griller d'Italia, benvenuti da Sergio Grillmaster Weber. Oggi vi presenterò il Beer Can Chicken, o detto all'italiana il pollo alla birra, una ricetta veramente semplice e gustosa, e lo farò insieme allo Smokefire EX6, il grill a pellet ultimo nato della casa Weber. Ok, per prima cosa andiamo a caricare il nostro Smokefire e oggi lo faremo utilizzando i pellet della Weber al Apple Melo, un'essenza che trovo perfetta in combinazione col nostro pollo. Quindi andiamo ad aprire il cassettino posteriore e andiamo a versare i pellet al suo interno. Ok, e poi andiamo a richiudere. Per prima cosa dobbiamo accendere il nostro dispositivo per preriscaldarlo, quindi abbiamo provveduto a inserire la presa di corrente. Adesso accendiamo l'interruttore che lo troviamo qua sotto vicino all'ingresso della presa. Vedrete che il display si accende. Un attimo, Smokefire, vedrete la scritta Weber Connect. Bene, andremo ad aprire la nostra applicazione. Associeremo ora un dispositivo, ha ritrovato subito lo Smokefire 3877, associa. Ovviamente dovremo confermare l'abbinamento anche sul display del dispositivo, quindi qui vedremo abbina, clicchiamo il tasto e così sentirete il rumore, vuol dire che si è abbinato. Continua. E adesso estendiamo il campo d'azione col wifi in modo che io poi mi posso spostare liberamente e potrò seguirlo anche in lontananza. Termina configurazione, portata estesa con wifi. Termino configurazione, siamo pronti per grigliare. Intanto comincerò a impostare le temperature della sonda che andrò a inserire. Vediamo, caricamento dei programmi di cottura in corso. Io comunque prenderò una temperatura mia di riferimento e mi prenderò 80 gradi, poi dopo magari quando staremo preparando la ricetta vi spiegherò un po' per bene il discorso delle temperature. Continua. Quale sonda desidero utilizzare? La 1. Continua. Inizia a cucinare. Perfetto, come vedete si è attivato la sonda, si vede 80 gradi che è il target. Ovviamente qui non vediamo niente di temperatura perché non è attaccata. Adesso andrò a immettere la sonda nel jack nella porta 1. Bene, e come vedrete apparirà la temperatura 24 gradi, che in questo momento è la temperatura esterna. Dopo, quando metteremo dentro il cibo, l'attaccheremo. 20 gradi, come vedete sopra, è la temperatura in questo momento che c'è all'interno del dispositivo spento. Quindi adesso la prossima operazione è provvedere all'accensione. Quindi giriamo in modo da attivare la temperatura sopra. Un clic, si attiva questa schermata, imposta temperatura. Cominciamo a girare la nostra rondella fino ad arrivare alla temperatura. Oggi utilizzeremo una temperatura di cottura di 140 gradi, clicchiamo un'altra volta, sentirete il rumore e il dispositivo sta partendo. Ovviamente l'accensione viene fatta con lo sportellone aperto, al momento che vedremo uscire il primo fumo provvederemo a chiudere e lasceremo andare che si preriscalderà. Eccoci qua davanti al nostro pollo. Oggi, come vi ho precedentemente accennato, vi parlerò del Beer Can Chicken, che tradotto letteralmente significa pollo con la lattina di birra. Il nome deriva dal fatto che viene cotto normalmente con una lattina di birra inserita dentro la cavità che tiene il pollo in piedi all'interno della griglia. In più ovviamente la lattina è aperta e la birra dentro, evaporando va a umidire la carne all'interno del pollo. Bene, oggi esistono dei supporti per questo tipo di cotture, tipo questo. Abbiamo qui la nostra lattina dove andremo a inserire la nostra birra e andremo a mettere il pollo in piedi e poi lo metteremo dentro la griglia. Il pollo tendenzialmente dopo la cottura si presenta molto secco e stopposo. Grazie a questa ricetta, grazie all'utilizzo della birra al suo interno, renderemo la carne molto umida e succulenta. Però allo stesso tempo, per merito della cottura alla griglia, renderemo una pelle fuori molto croccante e grazie allo Smokefire anche sentori di fumo tipici della cottura barbecue. Per quanto riguarda le temperature, cuoceremo il nostro pollo a una temperatura medio-bassa di 140 gradi, in modo da non scioccare troppo la carne e quindi riuscire a trattenere maggiormente l'umidità all'interno del nostro pollo. Il nostro intento è quello di arrivare a una temperatura target di 80 gradi circa all'interno della carne. Chiaramente quando saremo intorno ai 70 gradi alzeremo un po' la temperatura del nostro dispositivo, cercheremo di portarla fino a 180 gradi, daremo una spennellata d'olio sulla nostra pelle e creeremo quella croccantezza che stiamo cercando. Grazie a tutte queste caratteristiche, questa ricetta è senza ombra di dubbio una ricetta culto di tutti gli appassionati di griglia. Adesso andiamo a preparare il nostro pollo. La prima operazione quando trattiamo il pollo è senza dubbio quella di bruciare tutte le pelure o le piume in eccesso. Servendoci di un cannello a gas, lo accendiamo e andiamo a cercare di togliere tutta la peluria
in eccesso, in questa maniera, senza bruciare troppo la pelle. Mi sembra che più o meno l'abbiamo tolta tutta. Seconda cosa da fare sicuramente è cercare di scrostare un po' la pelle dal pollo in modo da poter speziarlo anche sotto la nostra pelle e far sì che le spezie penetrino anche all'interno. Ok, bene. Adesso dovremo cospargere tutto il pollo di olio d'oliva in modo da creare un collante per poi andare a utilizzare le nostre spezie. Quindi prendiamo il nostro olio, utilizziamo l'aiuto di un pennellino e andiamo a spennellare tutto il nostro pollo in questa maniera. Ok, adesso andiamo a cospargere il nostro pollo con il nostro mix di spezie. Oggi utilizzeremo il Best Beef Rub 61 della Bembo. È un rub che normalmente nasce per il manzo, però io lo trovo che si sposa molto bene anche con il pollo. È fatto a base di sale, pepe nero, aglio in polvere, però ha un buon insieme di spezie mediterranee che le trovo perfette anche per il pollo. In più ha anche una percentuale di zucchero di canna all'interno che ci aiuterà a caramellizzare la pelle, quindi farà un effetto molto gustoso sulla nostra pelle. Quindi partiamo col nostro rub, cercando di cospargerlo bene un po' in tutte le parti del pollo. Ecco fatto qua, vediamo anche sotto le ali, poi lo gireremo dall'altra parte. Bene, ora che abbiamo speziato il nostro pollo provvederemo a inserirlo nel suo supporto. Prima cosa però prenderemo la nostra birra, andremo a riempire la nostra cavità per circa metà, direi. Aggiungiamo anche un po' del rub che abbiamo precedentemente utilizzato per il pollo in modo da speziarla anche un po', non troppo, diciamo una cosa così. Cercheremo anche di mescolarla meglio. Mettiamo un altro goccetto di birra. Perfetto, adesso andiamo a inserire il pollo nella sua cavità. In questa maniera, vedete che il pollo si regge da solo. Una accortezza, con un po' di carta stagnola farò un tappo da mettere dalla parte del collo in modo che il vapore da sotto non esca fuori ma rimanga all'interno del pollo. Quindi prenderò un pezzo di carta, chiuderò e farò un tappo. Perfetto, ora siamo pronti per andare in cottura. Ok, il nostro dispositivo ha raggiunto i 140 gradi, adesso andiamo a aprire il coperchio e andiamo a inserire il nostro pollo. Come vedete ho tolto la griglia superiore per avere più spazio per il pollo stesso e ho tolto anche questo pezzo di griglia circolare che è quella del sistema GBS. Serve appunto perché il mio supporto per il pollo si incastra perfettamente dentro, così. Il pollo è a posto, adesso provvederemo a mettere la sonda per la temperatura. Ok, ho provveduto a far passare la sonda da dietro attraverso le prese d'aria e andiamo a inserire la sonda nel petto del nostro pollo. Ok, adesso siamo pronti, chiudiamo il dispositivo e attendiamo quando raggiungerà la temperatura target. Ok, abbiamo raggiunto i 70 gradi di temperatura interna, abbiamo provveduto ad alzare la temperatura del dispositivo a 180 gradi, adesso provvediamo a spennellare di olio la pelle per creare quella croccantezza che stiamo cercando. Cerchiamo di spennellarla bene un po' tutto. L'olio è un grasso e come grasso è conduttore di calore e facilita la formazione della crosticina. Molto bene, adesso non ci resta che attendere e raggiungere gli 80 gradi e poi saremo pronti per l'assaggio. Ok, la nostra sonda ci ha segnalato il raggiungimento degli 80 gradi. Vediamo un po' a che punto siamo. L'aspetto è molto invitante, la pelle sembra molto croccante, quindi adesso provvediamo a toglierlo, togliamo la sonda e ci prepariamo per l'assaggio. Ok, adesso provvediamo al taglio e all'assaggio. Sfiliamo il pollo dal nostro supporto, vedete ancora il liquido che scende, provvediamo a metterlo sulla nostra teglia e togliamo anche il cappuccio. Iniziamo a tagliarlo col nostro trinciapollo.
Ok, come vedete la pelle, sentite, si sente anche il rumore, risulta molto croccante. Il pollo allo stesso tempo, come vedete, esce il succo, è rimasto molto succoso. Vedete questa parte rosa, si vede anche lo smoking ring dell'affumicatura. Adesso ve l'assaggerò per voi. Ok, mentre sentite in sottofondo il rumore del dispositivo che si sta spegnendo, procedo all'assaggio. Vediamo, ho preso sia un pezzo di pelle che un pezzo di pollo. La speziatura è molto saporita, la pelle risulta molto croccante anche al morso e il pollo veramente ho preso un pezzo del petto che tendenzialmente è quello più stopposo ed è veramente succoso. Che devo dire? Un'altra ricetta riuscita, veramente eccezionale. Un altro ottimo risultato del nostro Smokefire e un saluto da Sergio e ci vediamo alla prossima.